a parlare di indipendenza ha ancora senso? Si teme l'affermazione contenuta nella nostra mozione sul disimpegno istituzionale della Sardegna, se ne ha paura. Ma a me sembra uguale la nostra affermazione agli appelli ripetuti in quest'Aula a rompere il patto di stabilità, cioè a violare una legge dello Stato. A me sembra uguale la nostra affermazione all'idea di Pietro Soddu di smontare e rimontare diversamente lo Stato italiano. A me sembra uguale la nostra affermazione all'idea, alle dichiarazioni di Antonello Cabras, nelle quali egli afferma testualmente che è nostro dovere essere fedeli ai nostri bisogni e ai diritti dei sardi piuttosto che alla Costituzione italiana quando essa non è più in grado di garantirli. Queste affermazioni non sono di disimpegno istituzionale? A me pare proprio di sì. Avere un pensiero indipendente, dunque, e quindi impostare un percorso politico originale che non parta dal presupposto debole e servile di non dare fastidio, di ottenere non ciò che è giusto, che è il compito della politica, ma solo ciò che è concesso e concedibile. Badate, l'Italia non reggerà con la finta unità del federalismo fiscale. La riforma che farà Calderoli sarà riformata, perché non si può affrontare il tema del fisco senza affrontare il tema della sovranità. E inevitabilmente l'Italia giungerà a riconoscere nelle sue regioni o macro regioni degli stati che delegheranno a una confederazione quota della loro sovranità. Solo con questa impostazione sarà possibile distinguere una fiscalità di Stato regionale da una fiscalità confederale per le funzioni più alte delegate alla federazione. Solo così sarà possibile comporre diversità e rendere plausibile e sostenibile la solidarietà. Noi pensiamo che non si possa dire, come affermano tutte le forze politiche sarde con accenti diversi, che si deve rinegoziare il patto con lo Stato e pensare di presentarsi al negoziato con un pensiero autonomistico, fondato sulla ragioneria delle funzioni delegabili. Se si va a trattare con un pensiero autonomistico, si accetta che dall'altra parte si sieda il detentore legittimo della sovranità a cui chiedere concessioni. Il punto di partenza non può essere un pensiero autonomistico, deve essere invece una forte coscienza della nostra sovranità, una formalizzazione di questa coscienza che tracci la rotta per il futuro, che manifesti allo Stato italiano che con noi si pone la questione della sovranità, la quale noi intendiamo realizzare nelle forme via via possibili. Noi sardisti siamo d'accordo a dichiarare il principio dell'indipendenza separatamente dagli atti legislativi per rendere praticabile l'attività legislativa nel contesto normativo attuale, perché questo significa essere riformisti e non rivoluzionari. Ma lo Stato deve sapere ufficialmente che con noi qualsiasi accordo è sempre e solo una tappa di un percorso, il percorso di costruzione del nostro Stato, della nostra nazione e di noi stessi. Con questa impostazione si può trattare, ma questo richiede che noi abbiamo con noi il popolo. Per questo motivo abbiamo parlato di costituenti. Un'idea forte senza il popolo non ha valore politico. Lo abbiamo fatto con i riformatori e con i sindacati. Oggi si obietta che una procedura quale quella da noi pensata rischierebbe di essere troppo lunga da realizzarsi. Allora lo diciamo con convinzione, mettiamola così. Trovate il modo di convincere il popolo e a noi sta bene.
ma mai da soli, mai come elite aristocratiche, mai come elite presuntuose. Anche perché, diciamolo chiaramente, lo voglio dire scandendo le parole, nella coscienza dei sardi la regione istituzione ha gli stessi connotati dello Stato, accentratrice, inefficiente, burocratica, prepotente. C'è un potere dei sardi sui sardi che deve farsi perdonare, che deve fare i conti con le sue gravi responsabilità di parassitismo, di fuga dalle responsabilità, di autoritarismo con i deboli e di subordinazione con i forti. Noi abbiamo bisogno di un percorso autentico di catarsi, di pulizia, di recupero del senso del dovere, di recupero della fratellanza. Per noi la Costituente è questa, ma ripeto, trovate un altro percorso che garantisca lo stesso risultato, per noi va bene, purché unisca la nazione sarda, purché finisca l'interdizione dei migliori che in questa terra ha sempre promosso il successo dei mediocri. Deve finire. Devo concludere e tiro le somme. Noi chiediamo al Consiglio regionale di esprimersi in un ordine del giorno che vorremmo scrivere con tutti voi per l'indipendenza della Sardegna intesa come costruzione dello Stato sardo all'interno di un patto confederale con l'Italia. Chiediamo cioè l'atto politico di individuazione dell'obiettivo a medio termine, che fissi ufficialmente il presupposto politico e culturale con cui andare a trattare con lo Stato italiano. Varato quest'ordine del giorno, in cui far confluire tutta la parte ideale dei documenti presentati, inviato quest'ordine del giorno al Parlamento italiano, come propongono alcune forze, e quindi determinato l'impegno politico alla costruzione dello Stato sardo, chiediamo di definire le forme di partecipazione del popolo sardo alla fondazione di questo percorso di rinascita nazionale della Sardegna. Fatto questo, siamo prontissimi a collaborare con le nostre proposte a un percorso consiliare che determini l'insieme delle riforme istituzionali, ma chiediamo che esso sia il più possibile unitario e coraggioso, cioè che abbia l'obiettivo di realizzare davvero il massimo di sovranità possibile e che ponga le premesse per aumentarla un domani cambiando noi, ma soprattutto cambiando noi l'Italia. Chiediamo che questo percorso si svolga entro 12 mesi da oggi, perché ci pare occorra mettere in sicurezza la Sardegna e proteggere il suo futuro sociale e politico. Credetemi colleghi, io non voglio convincervi delle cose che dico. Chiedo solo che concediate che la vostra esperienza si confronti autenticamente con ciò che noi diciamo. E noi diciamo questo: lo Stato in Sardegna dobbiamo essere noi, perché diversamente lo Stato in Sardegna non sarà mai per noi.